Iniziali con i miei amici, wagwan wad Spaghetti mafia, yo bad gal, shorty Where you from? She from Italia Tu vuol biffio, non mangio maiale Perché haram, haram, haram Chiamo mia madre per dire che ho sputato nel culo la scena italiana Bitcoin scam, wild fraud This bitch from Russia, rushes my dog, don't rush